Se ti dicessi che un solo campo di colza può produrre abbastanza olio da rifornire un'intera città per giorni, ci crederesti? Ebbene sì. A ogni raccolto, tonnellate di minuscoli semi attraversano una trasformazione così precisa che un errore di pochi millimetri può compromettere un intero lotto. Ma come può qualcosa di così piccolo diventare uno degli oli più utilizzati del pianeta? La storia comincia molto prima che qualsiasi macchina entri in funzione. Tutto nasce da una pianta gialla e vibrante, capace di ricoprire ettari interi con un tappeto che sembra dipinto a mano. I suoi fiori nascondono centinaia di minuscoli baccelli che, una volta maturi, custodiscono i semi destinati ad alimentare l'intera catena produttiva. È difficile credere che un olio così limpido e chiaro nasca da granelli scuri, ruvidi e ricchi di fibre. Benvenuti su Fabbriche & Curiosità. Oggi scoprirete il percorso nascosto che la colza compie fino a trasformarsi in quell'olio dorato presente nelle cucine, nelle industrie e persino in alcune applicazioni tecniche. E preparatevi! Alcune fasi di questo processo sono così rapide da sembrare veri trucchi di magia industriale. Ma esiste un dettaglio storico che pochi conoscono e che cambia completamente il modo in cui guardiamo questo prodotto. La canola in realtà non è nata spontaneamente. È il risultato di decenni di miglioramento genetico della colza. Una pianta tradizionale ma con un grande problema. Il suo olio conteneva livelli elevati di acido erucico inadatti al consumo umano. Solo quando i ricercatori canadesi svilupparono una varietà a basso contenuto di acido, il mondo poté intravedere il potenziale di questo ingrediente. Tanto che il nome canola è letteralmente un acronimo di Canadian Oil, Low Acid. In altre parole, l'olio che usiamo oggi è frutto di ingegneria agricola, non semplicemente della natura allo stato puro. Lo sapevi? Sapere questo fa nascere una domanda inevitabile. Quante altre cose della nostra vita quotidiana sono nate così, rimaste per decenni nascoste nei laboratori agricoli? Ma allora, hai già visto il nostro ultimo episodio? Ricordi il processo dell'olio di mais che abbiamo mostrato lì? Ecco, quello della canola ha una svolta che lo rende ancora più efficiente. Mentre il mais richiede una fase iniziale di cottura più lunga, la canola sorprende perché rilascia olio anche con pressioni molto più basse. Questo cambia tutto nel consumo energetico degli stabilimenti, ed è per questo che molti confrontano queste due filiere produttive. Ma prima di entrare tra serbatoi, presse e reattori, c'è un dettaglio che decide il destino dell'intera produzione: la qualità del seme. Se arriva con troppa umidità, l'olio diventa scuro. Se è troppo secco, la resa crolla. È proprio qui che l'industria inizia a mostrare la sua ingegneria di precisione. E ora dimmi, sapevi già che la canola avesse così tante differenze rispetto al mais? E persino un passato segreto legato alla colza? Scrivimelo qui nei commenti e approfittane per iscriverti subito a Fabbriche & Curiosità, perché ora scoprirai come tutto accade davvero dentro le fabbriche. Il vero viaggio industriale dell'olio di canola comincia nei campi ed è molto più frenetico di quanto sembri. Quando i baccelli finalmente si seccano e si aprono, ogni ettaro può liberare fino a 2 milioni di minuscoli semi, così piccoli che qualsiasi ritardo nella raccolta può permettere al vento di portarne via una parte. Per questo le mietitrebbie usate in questo processo sono estremamente rapide, precise e dotate di sistemi che ricordano enormi aspiratori industriali, capaci di risucchiare i semi prima che vadano perduti. Appena entrano nella macchina, i semi affrontano una prima sfida: separare il contenuto prezioso dalle impurità naturali. Piccoli frammenti di stelo, residui di silique e perfino minuscole particelle di terreno vengono filtrati già nel campo. Questa prepulizia riduce il peso da trasportare ed evita che sporco inutile arrivi allo stabilimento, perché tutto ciò che entra nel processo deve essere trattato e ogni grammo conta quando parliamo di produzione su scala continentale. Ma il ritmo non rallenta.
Subito dopo la raccolta, i semi vengono inviati a enormi silos di essiccazione. Questo perché, nonostante tutta la cura, arrivano ancora con livelli di umidità che possono compromettere la qualità dell'olio. Se sono troppo umidi, iniziano a fermentare. Se sono troppo secchi, diventano fragili e perdono resa durante l'estrazione. È un equilibrio sottile tra temperatura, flusso d'aria e tempo. Molti non lo sanno, ma alcuni silos moderni sono dotati di sensori che analizzano centinaia di migliaia di dati ogni ora, regolando automaticamente il clima interno per mantenere il seme stabile. Dopo l'essiccazione arriva una delle fasi più sottovalutate e fondamentali, la pulizia industriale profonda. Qui il seme passa attraverso vagli vibranti che fanno sembrare tonnellate di granelli danzare su piattaforme metalliche. Enormi magneti rimuovono frammenti metallici microscopici. Correnti d'aria classificano i semi in base al peso. E selezionatrici ottiche scartano i granelli imperfetti che potrebbero compromettere la purezza finale. Questa selezione è così efficiente che, in alcuni impianti, lo 0,5% della materia prima deve essere scartato. E c'è un dettaglio curioso che pochi immaginano. Durante la pulizia, una parte dei semi viene separata non per difetto, ma per densità interna. I semi più densi tendono ad avere un contenuto d'olio più alto, quindi vengono indirizzati verso linee specifiche che massimizzano la resa. È come se la fabbrica avesse occhi bionici, capaci di prevedere quali granelli offriranno il risultato migliore ancora prima che arrivino alle presse. Alla fine di questo processo, ciò che rimane è un lotto di semi quasi perfetto. Asciutto, pulito, uniforme e pronto per le macchine che fanno davvero accadere la magia. La cosa curiosa è che, fino a questo punto, non è stata estratta nemmeno una goccia d'olio, ma il 70% della qualità del prodotto finale è già stato definito. Tutto ciò che avviene dalla pressa in poi funziona solo perché questa preparazione iniziale viene eseguita con una precisione quasi chirurgica. E ora, con i semi pronti, entriamo nel cuore dell'intero processo, la trasformazione meccanica e chimica che strapperà l'olio dal loro interno. È qui che le macchine diventano protagoniste, e dove molti restano sorpresi dalla forza necessaria per schiacciare qualcosa di così piccolo. Andiamo a vedere? Quando i semi arrivano finalmente nel reparto di frantumazione, è come se varcassero il confine verso un altro universo. Un universo in cui tutto è guidato da forza bruta, calore e precisione millimetrica. Qui iniziano le fasi in cui l'olio di canola nasce davvero. E tutto comincia con qualcosa di apparentemente semplice: rompere il seme. I semi passano tra enormi rulli metallici che effettuano la prima schiacciatura, rompendo la buccia e lasciando esposta la parte interna. Questa fase, chiamata laminazione, trasforma i granelli in piccole scaglie chiamate flakes, simili a fiocchi compatti, scuri e leggermente oleosi. La dimensione di questi fiocchi è così critica che molte fabbriche regolano i rulli con tolleranze inferiori a 0,2 mm. Un fiocco troppo spesso trattiene olio, troppo sottile si spezza e ostacola il flusso delle macchine. Dopo questo, comincia una delle parti più impressionanti: la cottura industriale. I fiocchi attraversano enormi cilindri riscaldati a vapore, che alzano gradualmente la temperatura fino a circa 80-100 gradi Celsius. Ma perché scaldare? Perché il calore riorganizza le proteine del seme e rende l'olio più libero, pronto per essere spremuto. È un po' come lasciare ammorbidire il burro prima di spalmarlo sul pane, solo che qui si parla di decine di tonnellate all'ora. Subito dopo arriviamo alla fase che cattura davvero l'attenzione: la pressatura meccanica. Immagina una vite gigantesca che ruota dentro un cilindro metallico, spingendo i semi contro una parete perforata. Man mano che il materiale avanza, la pressione raggiunge livelli impressionanti, abbastanza alti da far colare letteralmente l'olio attraverso le pareti della macchina. Ogni pressa può generare tonnellate di forza continua, e il suono che produce ricorda quello di una pietra compressa.
Ma ecco una curiosità che molti non conoscono: la pressa non estrae tutto l'olio. Anche dopo tutta questa frantumazione brutale, resta ancora circa il 15-20% dell'olio intrappolato nel pannello di canola, chiamato cake. Ed è qui che entra in gioco una tecnologia che fa sempre discutere: l'estrazione con solvente. Il pannello triturato viene trasferito in lunghi reattori, dove riceve un bagno di esano, un solvente leggero che scioglie l'olio con altissima efficienza. Niente paura, questo solvente non compare nel prodotto finale. Viene completamente evaporato, catturato, riutilizzato e monitorato da sensori che rilevano residui in parti per miliardo. Il motivo per cui questa fase esiste è semplice: senza di essa, il mercato non avrebbe abbastanza olio per soddisfare la domanda globale. Solo con le presse meccaniche, la produzione mondiale calerebbe quasi della metà. Dopo essere stato miscelato all'olio, l'esano viene separato tramite riscaldamento e vaporizzazione in enormi torri. Un processo così efficiente da permettere il recupero di oltre il 99,5% del solvente per il riutilizzo. Il risultato è un liquido scuro chiamato olio grezzo, che contiene impurità naturali, pigmenti, fosfolipidi e composti da eliminare prima di arrivare alla bottiglia. Così si conclude la fase di estrazione, una combinazione di forza, chimica, ingegneria termica e milioni di misurazioni ogni ora per garantire che ogni goccia venga valorizzata. Ora l'olio passa alla fase più delicata di tutte: la raffinazione profonda, dove acquista colore, sapore neutro e purezza. È lì che l'industria mostra davvero il suo controllo sulla materia. Pronti a vedere come questo olio grezzo si trasforma in un prodotto dorato, traslucido e stabile per mesi? Allora andiamo! L'olio grezzo che esce dall'estrazione è ancora molto lontano dal liquido dorato e traslucido che il consumatore conosce. Arriva al reparto di raffinazione con un colore scuro, carico di particelle microscopiche, fosfolipidi, pigmenti naturali e composti che gli conferiscono sapori e aromi intensi. È qui che la fabbrica entra in una fase quasi chirurgica, in cui ogni passaggio rimuove un'impurità specifica fino a portare l'olio alla purezza richiesta dagli standard internazionali. La prima fase è la degommaggio, responsabile della rimozione dei fosfolipidi, conosciuti come gomme. L'olio viene miscelato con acqua calda o acido citrico che fa aggregare queste molecole come piccole nuvole. Poi centrifughe ad alta rotazione separano il tutto, lasciando l'olio più chiaro e stabile. Questa rimozione è essenziale, perché le gomme possono rendere l'olio torbido o persino accelerarne l'ossidazione. Subito dopo, l'olio passa alla neutralizzazione, dove soluzioni alcaline rimuovono gli acidi grassi liberi che causano sapori indesiderati e accorciano la durata di conservazione. La miscela sembra quasi una reazione di laboratorio su scala gigantesca. La sostanza alcalina reagisce con gli acidi e forma saponi che vengono separati immediatamente. Sì, hai sentito bene. La raffinazione crea letteralmente microtracce di sapone per eliminarle subito dopo. È ingegneria chimica applicata nella sua forma più concreta. Poi arriva una delle fasi più affascinanti, la decolorazione. Per farlo, l'olio viene miscelato con terre decoloranti attivate, capaci di catturare pigmenti naturali come clorofille e carotenoidi. Immagina milioni di microparticelle di argilla agire come minuscoli magneti molecolari, ripulendo l'olio dall'interno. Dopo la filtrazione, il liquido comincia già ad assumere quella brillantezza giallastra che conosciamo. Ma nulla è paragonabile alla fase finale, la deodorazione. Qui l'olio viene riscaldato tra 180 e 240 gradi Celsius sotto vuoto profondo, mentre viene iniettato vapore per rimuovere i composti volatili responsabili di aromi e sapori marcati. Questo processo è così delicato che piccole variazioni di temperatura possono cambiare completamente il risultato. I grandi stabilimenti arrivano a utilizzare sistemi automatici che monitorano ogni secondo di questa operazione, garantendo che l'olio esca con un sapore praticamente neutro,
esattamente come il cliente si aspetta. E se pensi che sia finita, sappi che il processo attraversa ancora un'altra serie di controlli. L'olio viene analizzato in laboratori interni che verificano colore, indice di acidità, stabilità ossidativa, presenza di contaminanti e persino la curva di assorbimento della luce a lunghezze d'onda specifiche. Sono test così precisi da riuscire a individuare impurità che rappresenterebbero meno di un granello di sabbia in un intero camion di olio. Come curiosità, poche persone lo sanno. L'olio di canola raffinato può rimanere stabile per mesi o persino per più di un anno, grazie alla rimozione quasi totale dei composti che accelerano la degradazione. La combinazione di raffinazione chimica e termica trasforma qualcosa di grezzo, scuro e aromatico in un olio pulito, delicato e incredibilmente versatile. E ora che l'olio è pronto, resta un'ultima fase. Inserirlo nella bottiglia, un processo che coinvolge robot, sensori ottici e linee così rapide da riuscire a riempire centinaia di flaconi al minuto. È esattamente questo che vedrai tra poco. Con l'olio finalmente raffinato, puro e stabile, arriva il momento in cui la fabbrica trasforma tonnellate di liquido in un prodotto familiare per qualsiasi consumatore: la bottiglia di olio di canola. E questa fase, per quanto possa sembrare semplice, è una delle più automatizzate dell'intera filiera. Il processo comincia nei serbatoi polmone, enormi riserve che funzionano come cisterne industriali, garantendo un flusso continuo alla linea di imbottigliamento. Da lì l'olio percorre tubazioni in acciaio inox igienizzate costantemente, dove sensori controllano temperatura, flusso e pressione. L'obiettivo è mantenere l'olio stabile ed evitare qualsiasi contaminazione. In alcune fabbriche, questi sensori effettuano fino a 10.000 letture al minuto, regolando automaticamente il sistema. Quando l'olio arriva alle riempitrici, lo spettacolo comincia. Macchine di precisione allineano centinaia di bottiglie al minuto, posizionandole sotto ugelli dosatori che riempiono ogni flacone con un'esattezza impressionante. La variazione massima consentita tra una bottiglia e l'altra è spesso inferiore a 1 millilitro e qualsiasi anomalia fa fermare la linea in una questione di millisecondi. Dopo il riempimento entrano in scena tappatrici ed etichettatrici. I tappi vengono serrati con una coppia esatta, né troppo lenti da causare perdite, né troppo stretti da deformare la filettatura della bottiglia. Le etichette, applicate con rulli o getti d'aria, devono invece essere perfettamente allineate per evitare difetti visivi. Un solo lotto etichettato male può perdere valore sul mercato, per questo telecamere ad alta velocità controllano ogni dettaglio prima dell'imballaggio finale. Quando tutto è pronto, le bottiglie passano al confezionamento. Robot pallettizzatori impilano intere casse su piattaforme con precisione geometrica, preparando tutto per il trasporto. Ogni pallet può contenere centinaia di litri di olio e viene avvolto in film plastico per garantirne la stabilità. Solo allora il prodotto è pronto per partire su camion, navi o treni, che lo porteranno nei supermercati, negli stabilimenti alimentari, nelle cucine industriali e perfino in aziende che usano oli vegetali in processi chimici. Ed ecco una curiosità davvero potente: l'olio di canola è tra i prodotti più distribuiti al mondo. È così versatile da far parte di innumerevoli filiere industriali, dalla produzione di maionesi e margarine fino alla realizzazione di biocarburanti. In alcune regioni la domanda cresce così rapidamente che interi stabilimenti adattano le proprie linee produttive solo per tenere il passo con il mercato. È curioso pensare che tutto questo cominci da un semino minuscolo, nascosto dentro un fiore giallo. Il viaggio della canola coinvolge agricoltura di precisione.
ingegneria meccanica, processi chimici controllati e logistica globale. È uno di quei prodotti che, pur sembrando semplice sullo scaffale, porta con sé una delle catene industriali più complesse del mondo moderno. E ora dimmi, quale parte di questo processo ti ha sorpreso di più? Lascia un commento e approfittane per dirci anche da quale città o regione ci stai guardando. In fondo è proprio questo che ci mostra fin dove sta arrivando il sapere industriale. E naturalmente, se non ti sei ancora iscritto, clicca subito il pulsante e sostieni Fabbriche and Curiosità. Ci sono molti altri retroscena industriali che ti aspettano. E se pensi di aver già visto tutto, allora non immagini la fabbrica che abbiamo mostrato nel nostro ultimo episodio. Sta già comparendo lì sul tuo schermo? Clicca! E vieni con me a scoprire un altro segreto nascosto qui su Fabbriche and Curiosità. Un grande abbraccio e ti aspetto lì.